immobile sul precario asse della mia ragione, conciuga la menzogna di un sogno. Livida si batte stremata, la mano avvinghiata alla sorgenza. Nera fuliggine danza sulla pietra intrisa di sangue, dove annega l'urlo dei nostri figli. Posso leggere la seconda? Sì, esatto. Piccolo mondo, un punto nell'universo in cui tutto è inscindibile. Per noi, piccoli ospiti, che il breve tempo di una carezza non diventi un dono. Noi, fiori diversi di un grande giardino, nutriti della stessa terra, che i nostri colori inebrino le api, arricchiscano il sapore. Ognuno ha qualcosa da offrire e l'acqua è per tutti. Dimmi che quello sparo non era il mio. Dimmi che non doveva smembrare la mia carne. Dimmi che sei mio fratello mentre batti i piedi. Io i piedi non li ho più. Li ho perduti per quello sparo non mio, che serve a farti ottenere ciò che vuoi battendo i piedi, fratello. Mille e mille lacerati da uno sparo sono tuoi fratelli muti, mentre venti allarmato al tuo colpo di tosse. Il mio sangue è denso, liquido, nero, e lo sparo ne riempie i tuoi barili, fratello. Dimmi pure che hai sbagliato il bersaglio. Lo so che questo non è importante, se il tuo potere fa tacere le coscienze. Chiudi gli occhi, fratello. Non devi essere scioccato dal mio corpo straziato. In fondo, non sono figlio del tuo stesso Dio, fratello. Marcello legge la prima, una poesia di Patrizia, poi domani tanto ci sarà di nuovo. E poi ascolteremo Limbi. Grazie. Grazie a te. Con la preghiera sempre di soprassedere sul mio inglese, questo era il mio. Un inglese scolastico abbiamo. Sì. Motionless on the precarious axis of my mind, grants to flight, to lie of a dream, the hand clung to the protrusion falls exhausted. Dark sword dances on the stone, drenched with blood. War drowns the cry of our sons.